Siamo giunti a trattare ora le percentuali e i problemi relativi alle percentuali. Siamo nel libro a pagina 90. Cosa sono le percentuali? Sono frazioni nella forma n fratto 100, cioè una percentuale, d'accordo? N%, dove n può essere un numero intero decimale, per esempio n uguale 20, 20%, n uguale 50,5, 50,5%, è uguale a n fratto 100, cioè il 20% è uguale a 20 fratto 100, il 50,5% è uguale a 50,5 fratto 100, d'accordo? Facciamo quindi alcuni esempi di percentuali, d'accordo? E di trasformazioni tra numeri decimali e percentuali e di frazioni trasformate appunto in percentuali. Per esempio, 35% cosa significa? 35 fratto 100, d'accordo? Se vogliamo trasformare questo numero in numero decimale, è un numero decimale limitato, perché il denominatore di questa frazione contiene esclusivamente come fattore di scomposizione 2,5, otteniamo 0,35, d'accordo? Se volessimo poi passare da un numero decimale al suo corrispondente valore percentuale, cosa facciamo? Facciamo operazioni che in pratica abbiamo già affrontato, d'accordo? Soprattutto quando si andava a trasformare il numero decimale in frazione generatrice, d'accordo? Questi passaggi ce li ricordiamo già. Per esempio, 0,02 cos'è che è uguale? 0,02 fratto 1, sfruttando il fatto che 1 è l'elemento neutro della divisione. Proprietà invariantiva, moltiplichiamo per 100 numeratore e denominatore, otteniamo 2 al numeratore, 100 al denominatore e quindi il 2%, quindi 0,02 corrisponde a un 2%. 2 terzi, che percentuale rappresenta? 2 terzi, che sarebbe espresso in numero decimale 0,6 periodico, provate a fare appunto la divisione euclidea per ricavare questo, lo vediamo con 1 al denominatore, come abbiamo fatto sopra, proprietà invariantiva, per 100%, cosa otteniamo? 66,6 periodico per 100, cioè 66,6 periodico per 100, d'accordo? Questo, tutto quello che abbiamo appena detto, serve per affrontare i problemi con le percentuali, d'accordo? I problemi con le percentuali sono simili a quelli che abbiamo appena affrontato con l'applicazione delle frazioni. Facciamo un primo esempio. In una scuola con 857 alunni si è avuto il 95% dei promossi. La domanda che ci facciamo è: quanti bocciati? Quanti allievi sono stati bocciati? Cosa dobbiamo fare per affrontare questo problema? Beh, anzitutto vediamo che se il 95% degli allievi è stato promosso, d'accordo? I bocciati in percentuale cosa saranno? Saranno il 5%. Perché questo? Perché si identifica nel 100% la totalità della grandezza in analisi, d'accordo? Quindi 857 alunni costituiscono il 100% della mia grandezza. Perché? Perché se noi andiamo a fare 857 per 100 fratto 100, cioè andiamo ad applicare la frazione corrispondente alla percentuale del 100% alla mia grandezza, cosa otteniamo?
semplifichiamo, 857 per 1 fa ancora 857. Quindi il 100% è la totalità di tutti gli alunni. Quindi se il 95% è la percentuale appunto di promossi, la differenza 100 meno 95 uguale a 5, il 5% sarà quello di bocciati. Quindi dobbiamo calcolare il 5% di 857 per trovare il numero degli allievi bocciati. Quindi 857 per 5 per 800, d'accordo? È uguale, è un numero questo che è approssimato, va bene? Facciamo un attimo un conto. 37 più 5,85, quindi fa 42,85. Perfetto, questo è un valore assolutamente di un intero, non abbiamo bisogno di una cifra intera, approssimiamo questo valore all'unità e quindi 43 allievi. 43 allievi saranno quindi i bocciati, d'accordo? Passiamo ora a un secondo problema. Vediamo se ci stiamo nella nostra lavagna. Allora abbiamo un paio di pantaloni, costava 70 euro. D'accordo? Questo è il costo dei pantaloni. Ribadisco il fatto che questi problemi non li riporto nelle lavagne col testo, ma sulle lavagne riporto i dati significativi. Questo paio di pantaloni viene venduto con il 20% di sconto. Attenzione, ci stiamo adesso addentrando sui problemi relativi agli sconti. Questa è una categoria di problemi tipica del calcolo percentuale, d'accordo? Quindi sul 70% facciamo il 20% di sconto. Ci chiediamo, a quanto viene venduto questo paio di pantaloni? Anche qui ci risulta comodo, va bene? Quindi qual è il prezzo scontato? Questa domanda chiaramente non riguarda il valore dello sconto, d'accordo? È il prezzo depurato dello sconto, quindi tolto questo 20% di sconto, abbassiamo quindi il prezzo a quale valore? Benissimo, se abbiamo applicato il 20% di sconto ci resta che cosa? 100 meno 20, l'80% del prezzo, quindi questo paio di pantaloni viene venduto all'80% del suo valore. Dobbiamo fare 70 per 80 per 800. Semplifichiamo, diviso 10, semplifichiamo, diviso 10, cosa ci resta? 7 per 8, 56 euro. Quindi questo paio di pantaloni viene venduto a 56 euro. Bene? Facciamo altri due problemi. Prima però dobbiamo dare una cancellata per scavare un po' di spazio. Un paio di scarpe da 120 euro che lo chiamiamo prezzo iniziale,
viene venduto a 90 euro. Ricavare la percentuale di sconto. Va bene? Quindi, di quale percentuale è stato scontato questo paio di scarpe? Allora, io noto che dal prezzo iniziale al prezzo finale ci sono 30 euro di sconto. Va bene? Che percentuali vi rappresentano questi 30 euro di sconto sui 120 euro di prezzo iniziale? Questo è il succo della mia domanda. È come avere un problema con le frazioni però di tipo inverso. D'accordo? Perché è un problema inverso? Perché al prezzo iniziale è stata applicata una percentuale di sconto che noi non conosciamo. Mettiamo x al numeratore e 100 al denominatore. Va bene? Perfetto. Se applichiamo questa percentuale di sconto a 120 euro, d'accordo, otteniamo il valore dello sconto. Si pone quindi il problema di ricavare il numeratore delle frazioni di sconto. In che modo risolviamo questo problema? Con le solite leggi di monotonia. Moltiplichiamo per 100 e di cancellazione, chiaramente, no? E abbiamo moltiplicato per 100 qui. Dividiamo per 120 e via di cancellazione anche qui. Ricaviamo che la percentuale di sconto, andiamo a fare un po' di semplificazioni, lo 0 con lo 0, di 3 con 12, 4, 100 diviso 4, 25%. Questo paio di scarpe è stato venduto col 25% di sconto. Va bene? Facciamo ora un ultimo problema sulle percentuali. Per completare la serie di problemi o la casistica inerente ai problemi stessi, questo problema dice quanto segue. Mario ha trovato in un negozio il computer che stava cercando. Questo computer è stato scontato del 15%. Va bene? In questo modo Mario ha così risparmiato 120 euro. Quindi questo 15% di sconto corrisponde a 120 euro. Ci chiediamo qual è il prezzo di listino del nostro computer, del computer che ha acquistato Mario. Va bene? Il prezzo di listino è un valore che non conosciamo. Lo chiamiamo per abitudine X. A questo prezzo di listino è stato applicato lo sconto del 15%. Applicando lo sconto del 15% abbiamo ottenuto quindi 120 euro di sconto. Va bene? Per trovare il valore del prezzo di listino del computer abbiamo bisogno anche qua di applicare le solite leggi di monotonia e di cancellazione. Moltiplichiamo quindi per 100 e dividiamo per 15.
Cosa otteniamo? 120 più 15 fa 8, 8%, 800 euro. Quindi il computer di listino costava 800 euro. Va bene? È stato scontato quindi il 15%. Abbiamo quindi, Mario ha quindi risparmiato 120 euro. Se volete fare una verifica, basta applicare il 15% di 800 euro, via, via zeri, 8 per 15 fa proprio 120 euro. Va bene?